Anche se l'acqua ora nei fiumi c'è, questo non significa che gli effetti della siccità siano finiti. I livelli dei fiumi padovani sono sotto le portate medie stagionali del 60%, ha spiegato il vice sindaco di Padova Andrea Micalizzi dopo un incontro nei giorni scorsi del tavolo sulla siccità con il Genio Civile, il Consorzio Bacchiglione e i tecnici di Acegas APS. Il Brenta stesso è acqua che è per 1,5 km sul tratto dopo Limena, è completamente stagnante, ma è assolutamente in secca, così come problemi li registriamo anche sul Bacchiglione. Dobbiamo vigilare, mantenere alto l'attenzione su questa situazione, perché se l'inverno non sarà un inverno piovoso, non sarà un inverno con nevicate in montagna, noi la siccità e i problemi che abbiamo avuto quest'estate nel luglio-agosto potremo averli molto prima, già in marzo-aprile. Se le piogge non saranno copiose in autunno ed inverno, si rischia di rivedere la siccità già in primavera, perché la situazione di partenza dei fiumi è davvero critica. Per questo al momento rimane ancora in vigore l'ordinanza che vieta l'accensione delle fontane cittadine. Per evitare la carenza d'acqua bisogna mettere in campo tutte le soluzioni possibili, ha detto Micalizzi. Il risparmio della risorsa idrica sia per gli enti di gestione del territorio, ma anche i cittadini che utilizzano l'acqua. E l'altro invece è quello di trovare insieme agli enti di governo un nuovo equilibrio che tenga conto anche di quello che i cambiamenti climatici stanno portando in città, perché noi non possiamo permetterci assolutamente che luoghi fondamentali come i nostri canali, i nostri fiumi, che servono a preservare lo stato di salute igienico-sanitaria della città, a preservare luoghi di salute, ma anche alcuni settori dell'attività e del lavoro della nostra città, ma sono anche l'anima di Padova, possano in qualche modo andare in situazioni di gravità per effetto della siccità.